Oh, c'è il TG Juggling. Ben ritrovate e ben ritrovati per una nuova edizione del TG Juggling! Eccomi qui, sempre io, Geo il giocoliere, pronti per una nuova puntata aperta dalla nostra fantastica Sissi sigla! Già, non elogio mai abbastanza questo meraviglioso intro composto appositamente per noi da Carlo Cerato, che da qualche settimana potrete ascoltare quante volte vorrete perfino su Spotify. La trovate nella playlist TG Juggling, appunto, assieme agli altri sottofondi che spesso sentite utilizzati per i nostri servizi. Tutti frutto della geniale e contorta mente di Carlo. Ma diamo inizio alle danze con la nostra missione mensile, ovvero parlare di tutte le cose stratosferiche accadute nel mondo della giocoleria. E dato che anche settembre non delude, mandiamo il primo servizio dedicato agli artisti e a videoclip del mese appena trascorso. Iniziamo il nostro viaggio dai tradizionali Trick of the Month dell'IJA, che ci porta immancabilmente in Sud America, a riprova di come la scena stia crescendo davvero enormemente nei paesi latini. Dall'Argentina arrivano infatti le belle riprese di Nadia Papaianni, giocoliera con appena 5 anni di esperienza sulle spalle, ma con tanto da raccontare attraverso i suoi hula hoops. Rimaniamo sempre in Argentina con Camila e Santiago, i Los Palazos Circo. Trick a palate con svariati pattern di passing con le clave, impreziositi da numerose angolature con tanto di drone. Ci spostiamo ora in Messico per il video di Héctor Romero. Clave a profusione e molti spunti per gli amanti dei trick con contact, roll e trap. E in Messico ci rimaniamo perché sta continuando a gonfie vele il progetto Banana Juggling, che ogni mese offre a tutta la comunità diversi video ben girati di artisti locali. Questo giro è il turno del clavettaro Sacul de Leon e dei pallinari Fernando Manica e Mariano Ruz. Non saremo in Sud America, ma anche in Italia abbiamo un po' di sangue latino. L'orgoglio della Trinacria Salvo Stassi sembra non voler accettare nessun limite nella creazione con le palline. Ne è la dimostrazione l'ultimo video I Wanna Run, dove propone alcune sequenze pazzesche. Ma arriviamo alla notizia bomba del mese. Back from the nap, dopo 4 anni di assenza dalla scena, Tony Pezzo è tornato. E più in forma che mai, infatti dal 10 settembre ha iniziato a pubblicare non uno ma decine di trick, uno più assurdo dell'altro. Ora si trova in Giappone, come dimostra il bel video collaborativo Thank You Tony Pezzo. Il suo ritorno ha suscitato davvero tantissime reazioni da parte della comunità dei giocolieri, a riprova che mancava davvero da un pezzo. Per la serie artisti da non farsi scappare, ecco qualche consiglio alla visione. Forse vi ricorderete di lui dal bellissimo e stupefacente video Trip Poi. Boris Millet sta inebriando l'internet con un cocktail di poi fatto di trick futuristici e uno stile invidiabile. Trick solidi e ritmo martellante sfoggiati anche nell'ultimo video di Ulisses Ortiz. Clavette e divertimento assicurati. Forse, e dico forse, c'è stata una sovraesposizione di clave in questa prima parte del TG. Ma potevano mettere queste sequenze di passing ipnotico dei Lay Object Volant davanti alla Basilica di Saint-Rémy? E infine concludiamo in bellezza con un trailer fatto bene, Spaiata di Gioia Santini, nonostante sia fatto con i piedi. E abbiamo già in collegamento per noi il nostro Matteo Di Gaetano. A te la linea.
Sì, ciao Gio a tutti gli amici del TG Juggling. Oggi mi trovo in Giappone e sono un po' di corsa perché mi sono diretto presso la palestra dove era solito allenarsi Akimoto e i suoi amici giocolieri mi hanno detto che ha cambiato palestra, quindi mi sto dirigendo di corsa verso la nuova palestra. Questo per raccontarvi che Akimoto questo mese ha continuato e ha battuto il suo precedente record. È riuscito infatti a incoppare contemporaneamente 18 kendama. Ragazzi, questo record sta diventando ogni mese, ogni volta sempre più assurdo. Per il momento dal Giappone un po' di corsa è tutto, spero di aggiornarvi durante il telegiornale. Linea a te, Geo. E pensate che Matteo ha iniziato la sua carriera di successo come inviato speciale proprio seguendo le sfide di Akimoto. Ci si è quasi comprato le case. Passiamo ora alla breve rubrica dello sport dedicato alla Number Juggling League, dove i vertici sono pressoché rimasti immutati dal mese scorso con qualche movimento nelle retrovie. Ma d'altronde questa bella trovata di Tom Eivind serve più che altro come stimolo per la comunità dei giocolieri a provare a superare i propri limiti personali prima di tutto e poi anche nella sfida con gli altri, e limiti che a volte si riescono proprio a superare, come vedremo nel prossimo servizio dedicato ai record e ai trick assurdi. Caio Stevanovic pone fine ai dubbi sulla validità o meno del record di Lucas del mese scorso e per andare sul sicuro batte pure la barriera delle 2 ore con 4 clave. Il giovanissimo Jack the Juggler entra nel business dei record con 7 anelli in duplex e triplex. Manca il record? Non c'è problema. Simon registra 100 ripetizioni del trick 3-1-2 con 2 devil. Enzo Nicolas Agüero non si risparmia nemmeno questo mese. Suo il nuovo record di 5 palline in 6x4 e 2 minuti e 16 secondi di 7 palline in half shower. Nuovo incredibile record per le 6 palline in 7-5-6 chiuso da Max Kuschmerz, con un tempo che lambisce anche l'attuale record per l'endurance a 6 palline. Ed è sempre Max ad aprire i trick assurdi, diventando la quarta persona a riuscire a tornare in pattern dopo un FDB 97531. Lil Spence a 4 clave con ancora più mess per Andreas Polimenis. Sebi e rimbalzi con 3 diavoli. Claire Kermalt in questo bellissimo Mirror Mess. Trick super originale di Yushiro. Nemmeno una pianta potrà nascondere l'epicità di questo trick di Benjamin Costiglia. Stefano Papia e l'apertura spaccona con 5 clave. Maru Kurita le prese con 5 spade. Bella combo con palline e anelli di David Yamishan. Alto trick assurdo con le clave William e la reverse box. Stregoneria con 2 devil da parte di Roda. Norby in un trick altamente sconsigliato per chi soffre di cervicali. Routine senza senso con dissociazione alle stelle per Salvador Meyen. E concludiamo il filotto con Kaito Tanioka che dal Giappone apre la stagione dei Saisop con 8 clave. E proprio mentre sto registrando si sta tenendo il Japan Juggling Festival, il più grande evento per giocolieri tenuto in terra nipponica, che quest'anno vede anche molte partecipazioni di giocolieri internazionali. Uno dei motivi è sicuramente la collaborazione con la VJF che terrà proprio un evento al suo interno. Come sempre non perdetevi i prossimi appuntamenti, convention, festival, raduni che vedete scorrere anche qui attorno a me e che trovate sempre in descrizione con link a jugglingedge.com. È già tempo dell'ultimo servizio, che è un po' la miscellanea di questo format e che spesso raccoglie delle chicche pazzesche. Sto parlando di giocoleria e società, i fatti e le curiosità del mese appena trascorso. Juggling in Animation Review, Fortnite. Juggling in Animation Review è il nuovo e divertente progetto di Jasper Murphy, dove scopre, analizza e riproduce schemi di giocoleria rappresentati nei cartoni o nei videogiochi, con tanto di voto sull'accuratezza e livello di difficoltà. E sempre Jasper si è inventato questo doppio Saturn Ring compenetrato.
They won't collide if they're con tanto di match per la chiusa finale. push them together in the middle for a cool ending. Attrezzo ideale per rendere ancora più spettacolari i balance. This prop was a ton of fun to design. Ne sa qualcosa anche Luke Forrester, che si è inventato questa sorta di scala spirale girevole. Un trip davvero notevole, come quello che si può avere perdendosi nella magica giocoleria di Nicolà o nella sua maglietta. Curiosi e intriganti i trick che è riuscito a tirar fuori da questi due martelli Joseph Blair. L'arte del fai da te. Maya insella la sua giraffa, letteralmente. Wes nel nuovo tutorial come girare una pagina. Bella trovata promozionale per pubblicizzare la rivista Yana. Con la carta si può giocolare, ma si può anche suonare. Sequenza di body percussion e manipolazione del maestro Stefano Bocciolini. Dopo i Camp Anelli, la compagnia Kuten Kido ci propone i Devil Tubes. Cambia la musica ma non la genialata. D'altronde ce ne dobbiamo inventare sempre di nuove per non farci superare dalle nuove generazioni. Come Yu Chang che a soli 5 anni giocola già 3 clave. O Kevin che alla veneranda età di 12 anni riesce già a giocolare 7 anelli, 6 clave e 10 palline. Insomma, pure i cani si sono messi a rubarci il lavoro. Signora mia, dove andremo a finire di questo passo? Ed eccoci qui, giunge al termine anche questa puntata. Vi invito a commentare il video, lasciare un like, condividerlo e seguire il canale se non lo state già facendo. Ma soprattutto seguire tutte le fantastiche artiste e i fantastici artisti che hanno permesso questa edizione. Non è mai abbastanza il ringraziamento alla mia redazione che mi permette di raccogliere tutte queste informazioni e a Juggling Magazine, il nostro media partner, che tra l'altro di recente ha avviato un'importante iniziativa, la Mappa del Circo 2023. Una sorta di censimento per fare il punto sullo stato del circo in Italia tra scuole, associazioni, artisti e compagnie. La raccolta dati è aperta fino al 31 di ottobre e tutti i professionisti sono invitati a partecipare. Ovviamente in descrizione al video trovate il link ai questionari sia per le organizzazioni che per le figure individuali. Potete compilarli entrambi. Bene, anche per questa edizione è tutto. Da Geo il Giocoliere noi ci vediamo fra qualche giorno sul canale dell'IJA per le Juggling News e il prossimo mese per una nuova edizione del TG Juggling. Eccoci qua, ragazzi, siamo arrivati presso la palestra. Mister Akimoto? Mister Akimoto? Però, attenzione, non c'è Mister Akimoto, ma c'è un suo kendama ancora incoppato. Quindi, niente. Niente, speriamo di trovarlo la prossima volta.